Oggi siamo qui con dei lavoratori spettacolari, tutto il mondo del lavoro che gravita intorno alla produzione culturale e allo spettacolo del Veneto per chiedere un piano di sostegni soprattutto per i lavoratori precari dello spettacolo e un piano per la ripartenza in sicurezza. E quindi abbiamo unito le forze, chiediamo a Zaia, visto che abbiamo già fatto un incontro in regione, chiediamo a Zaia di darci una mano, di costruire le condizioni perché questi lavoratori non vengano abbandonati. Allora, questa mattina siamo qui riuniti in questa piazza bella con il sole, però per portare anche un pensiero di speranza, mi immagino e spero che le cose per i lavoratori dello spettacolo possano migliorare. Stiamo tutti pensando a un ritorno in scena da una parte, alla riapertura dei teatri, siamo ancora decisi a continuare a pensare, a immaginare un'attività culturale che serva a coinvolgere tutte le persone, perché proprio in questi momenti ci accorgiamo del bisogno sempre più grande che c'è di riunirsi intorno a delle riflessioni culturali, a dei momenti di spettacolo, a dei progetti che abbiano però anche la capacità di aggregare le persone. Allora, io sono una precaria dall'81 in fondazione e sono molto preoccupata soprattutto per i colleghi giovani, perché questa stasi sta paralizzando il settore e tanti ragazzi stanno investendo energie, studio per un lavoro che non sappiamo se riprenderà. Quindi questo è molto problematico proprio soprattutto per il futuro. Per il futuro io ormai sono quasi a fine carriera, quindi subisco, ma sono abbastanza tranquilla. E bisognerebbe proprio cercare di sostenerli, anche perché questo lavoro sono tante risorse, i ragazzi prendono lezione, anche quando uno si diploma continua a studiare e quindi non può permettersi di andare a cercare altri lavori. Se questo sta accadendo adesso, tanti colleghi stanno cercando altri lavori e quindi rischiamo di perdere tante figure professionali. E quindi avrebbero bisogno proprio di un sostegno, di un aiuto economico per poter restare nel settore. Sono Patrizia Sartoretto, amministratore della Sartoretto Group di Dosson di Casier. Sono appunto un imprenditore del settore dello spettacolo. La mia azienda noleggia strutture temporanee per gli eventi sportivi, musicali e live. E quello che chiedo alla Regione è che ci dedichi un tavolo per discutere e darci l'opportunità di un ristoro regionale come ha fatto per il turismo e per delle categorie del commercio e un'integrazione all'attuale FIS o CIG, perché la FIS che attualmente i miei dipendenti percepiscono è pari circa al 50% netto della paga base, quindi una piccola integrazione salariale finché non riparte il mercato. Generalmente si pensa che chi fa teatro reciti, cioè abiti il palcoscenico, o se va a scuola vada a scuola di teatro, quindi a imparare a recitare. In realtà c'è tutto un mondo che utilizza la pratica teatrale, l'uso del linguaggio teatrale come un mezzo per comunicare e per affrontare determinate problematiche sociali, pedagogiche, l'aggregazione, il superamento dei propri limiti, il crescere, essere aiutati a crescere. Ci sono dei ragazzi che io ho incontrato in prima superiore e ho accompagnato fino in quinta, a cui a detta loro ho salvato la vita da determinate aree a rischio. Pier Domenico Simone, sono un attore, ho 36 anni. Oggi sono qui per manifestare rispetto all'assurdità delle chiusure, rispetto alla necessità di sistemare il sistema spettacolo, chiedo scusa per il gioco di parole. Questo sistema non funziona, ci sono troppe cose, c'è una giungla contrattuale, non ci sono prospettive lavorative, tutte le stagioni che c'erano sono state annullate magari con una semplice email. Allora, prima del coronavirus io avevo una prospettiva lavorativa di un'estate piena di lavoro. Sarei stato 2 mesi ad Avignone in Francia, sarei stato 2 mesi e mezzo a Venezia a fare la stagione estiva. Dal coronavirus in poi non ho avuto più la possibilità di lavorare, o meglio, ho lavorato alcuni giorni, ma quello che ho raccolto sono state le briciole di un
di un sistema che si è frantumato dall'interno.